Bene, grazie. Io starò in piedi, come dicevo, non mi piace molto fare presentazioni sedute, ci addormentiamo tutti, me compreso. Il titolo è abbastanza lungo, devo dire, no? Parla di metodi innovativi per si è persa una gestione, va bene, sostenibile e verde urbano. Quello che è mia intenzione presentare questa sera è una carrellata che vede quello che è l'effetto del cambiamento climatico sulle nostre città, quindi farò un'introduzione su questo tema e in particolare sul contributo degli alberi per sostenere il benessere sia degli abitanti o comunque di chi fruisce la città. E in una seconda parte invece farò un approfondimento su quelle che sono le nuove tecnologie che vengono usate attualmente per il monitoraggio degli alberi in città. Prima l'assessore parlava appunto di sistemi informatizzati, noi stiamo lavorando in questo senso utilizzando tecniche di telerilevamento, di sensoristica abbastanza avanzata, appunto come supporto al monitoraggio degli alberi in città. In particolare parlerò di LIDAR, che è un nome abbastanza strano da immaginare, ma vedremo dopo, è una cosa abbastanza semplice. Paradossalmente chi ha l'iPhone ce l'ha montato sopra, quindi non sto parlando di cose particolarmente strane. E tecnologie IoT, lascio ancora il dubbio, poi vediamo di che cosa si tratta. Poi concluderò con alcune prospettive gestionali future sulle tematiche che stiamo per affrontare. Quindi iniziando con l'effetto appunto del cambiamento climatico sulle nostre città e il contributo degli alberi. Adesso ormai se ne parla tanto, i dati sono vecchi nel momento in cui vengono prodotti, gli ultimi report delle Nazioni Unite parlano del 55% della popolazione che vive popolazione mondiale che vive in area urbana. Di conseguenza le città sono diventate il nostro habitat principale. Noi prima vivevamo nelle savane, nelle foreste, no? I villaggi erano collocati altrove, adesso gli insediamenti sono per lo più urbani, quindi la stragrande maggioranza della popolazione nel 2050 è attesa vivere in contesto urbano, quindi parliamo circa del 70% della popolazione. A questo punto, visto che è il nostro habitat principale, in qualche modo bisogna cominciare a capire come adattarci a questo habitat che sta cambiando, così come molte specie vedono delle difficoltà nel proprio habitat naturale perché si sta cambiando con il cambiamento climatico, anche il nostro habitat sta cambiando con il cambiamento climatico. Cambiamento climatico che nonostante ci siano i negazionisti è evidentissimo. Questo è l'ultimo report dell'IPCC, il panel intergovernativo sui cambiamenti climatici, di cui ho avuto la fortuna di avere come docente di ecologia uno dei partecipanti. Peraltro sono stati insigniti del premio Nobel per la pace a suo tempo, quindi ho avuto un premio Nobel per la pace come professore di ecologia, e si vede benissimo, ovviamente sullo schermo viene assorbito il puntino rosso, ma va benissimo così. Vedete benissimo come negli ultimi 20-30 anni la temperatura media sia incrementata. Questa è la temperatura media globale, ok? Quindi ormai i dati scientifici sono evidenti in questo senso. Questo aumento della temperatura è tanto maggiore negli habitat urbani. Perché? Perché ovviamente c'è tutto un effetto, poi vedremo, di isola di calore che amplifica questo effetto di aumento della temperatura. Questa mappa, sempre dall'IPCC, l'ultimo report del 2023, fa vedere, mappa a scala globale le aree del mondo dove abbiamo questo effetto di ipertermia per stress da caldo estremo, cioè la combinazione di alti tassi di umidità e alte temperature, che non so se avete in mente che cosa è successo nelle ultime estati in Friuli, non è che ci andiamo lontano, ma
Questo è in realtà a scala globale temperature che superano i 35 gradi e tassi di umidità che superano l'80%. Al momento, come vedete, è abbastanza ben delineato, c'è un moderato stress, il colore deriva dal numero di giorni l'anno in cui questo stress è presente. Principalmente siamo sud-est asiatico, centro America, nord dell'Australia, centro dell'Africa. Ecco, se si fanno delle previsioni a medio-lungo termine, dove il medio-lungo termine significa fine del secolo, ok? Vediamo che i giorni aumentano e aumenteranno tantissimo. Praticamente intorno all'equatore quasi la totalità dei giorni avrà stress da ipertermia. E i numeri che vedete sopra, questo RCP 2.6, RCP 4.5, chi ha familiarità con i modelli climatici, sono i tre scenari che l'IPCC ha sviluppato. Quindi il 2.6 scusate, è con un incremento della temperatura globale media di 2,6 gradi, 8,5 stiamo parlando di 8,5 gradi. Adesso le ultime discussioni tra gli scienziati dicono che lo scenario 2.6 sembrerebbe essere fin troppo ottimista, quindi già stanno cominciando a dire lo scenario 2.6 che noi immaginavamo essere quello più probabile, in realtà sembra essere quello non così probabile come era prima, si sta muovendo come scenario più probabile quello con 4 gradi e mezzo al 2100, quindi già stiamo in un'ottica di aumento della temperatura, in particolare dell'ipertermia in ambito urbano. Questo deriva dal fatto che ovviamente nelle aree costruite c'è un accumulo di calore durante il giorno che viene rilasciato durante la notte, c'è questo effetto appunto di riscaldamento soprattutto nel periodo notturno, che non consente alla temperatura di abbassarsi e quindi è un famoso cane che si morde la coda che porta a un aumento della temperatura nel tempo, cosa che non si ha nelle aree in campagna, anche a parità di quota non abbiamo questo effetto in campagna, dove effettivamente c'è un effetto di raffrescamento durante la notte. Questo è evidente essere un effetto che viene facilitato dalla vegetazione. Per cui come si fa a combattere questa ipertermia, questo effetto isolare di calore? Perché sono tante le problematiche in contesto urbano, ma le piante possono aiutare molto in questo senso. Si parla, con questo termine inglese, di Urban Forest Based Solution, Nature Based Solution, soluzioni basate sulla natura. Nella pratica si cerca di utilizzare degli elementi naturali per ottenerne dei benefici che sono abbastanza vari, ho fatto l'esempio della temperatura, ma gli alberi e la vegetazione in contesto urbano in realtà fornisce molti benefici, vengono chiamati anche servizi ecosistemici, però a me non piace molto la parola servizi ecosistemici, perché servizio vuol dire che l'uomo è al centro, quindi è una visione un po' antropocentrica di tutta la questione, cioè le piante traspirano indipendentemente dal fatto che noi ci siamo o non ci siamo. Da un punto di vista, forse faccio un po' troppo filosofia della scienza, però insomma io non vedo tanto il beneficio in senso economico quanto un'utilità che noi ne traiamo, che viene erogata indipendentemente dal fatto che noi ci siamo o non ci siamo, ma noi ne traiamo beneficio. Quindi considerate che il termine servizi ecosistemici è stato coniato da economisti per economisti, quindi è una visione abbastanza antropocentrica di tutta la questione. Per quanto mi riguarda parlerei un po' più di utilità ecosistemiche. In ogni caso noi ce ne gioviamo, in termini di miglioramento della qualità dell'aria, ad esempio. E forse non tutti sanno che le piante intercettano tantissimi inquinanti, e sia attraverso un assorbimento attivo, per esempio
sostanze come gli ossidi di azoto, gli ossidi di zolfo che sono prodotti, anidride solforosa, quindi le anidridi di zolfo, sono prodotti dai gas di scarico delle automobili, vengono assorbiti dagli stomi. Ma non solo, se vedete qui, queste particelle sono le famose polveri sottili, quelle che vengono chiamate PM10, per cui poi bloccano targhe alterne, il diesel bloccato nei centri storici, eccetera. Le piante, attraverso una deposizione fisica, cioè le intercettano fisicamente queste particelle, riducono, abbattono la quantità di polveri sottili. Non tutte le piante ovviamente fanno questa cosa nello stesso modo, ovviamente lo potete immaginare, se è per deposizione fisica, se la foglia è più grande, ovviamente intercetteranno maggiormente, ma se la pianta perde le foglie durante l'inverno, allora meglio le sempreverdi, perché fanno questo lavoro anche d'inverno. Ok? Infatti, per esempio, alcune specie quali il leccio, che oltretutto ha pure le foglie pelose sotto, quindi aumenta anche la superficie di assorbimento, è una delle specie migliori per questo tipo di utilità. Carbonio, se ne parla tanto, sequestro del carbonio, mitigazione degli effetti del cambiamento climatico attraverso la sottrazione. È chiaro che gli alberi in città non risolveranno il problema del carbonio emesso, ma comunque fanno la loro parte. E questo viene fatto non solo dagli alberi, ma anche da tutta la vegetazione. Questo, curiosità, è uno studio su un tetto verde di un aeroporto e il grafico, se la linea è sotto zero, vuol dire che sta assorbendo dall'atmosfera carbonio. Dopo neanche troppo tempo, anche solo il tetto verde ha effettivamente avuto un effetto di stoccaggio nella biomassa, nella porzione di suolo per poter far vivere le piante. Quindi un po' tutta la vegetazione effettivamente svolge anche questo servizio, se lo vogliamo chiamare servizio. Non solo carbonio, ma anche benessere da tutti i punti di vista. La sola presenza degli alberi in città aiuta sia da un punto di vista fisico che da un punto di vista psicologico. Dal punto di vista fisico ci sono molti studi di medicina associati a questo effetto appunto di riduzione dello stress che porta a un beneficio fisico ed è stato misurato con tutta una serie di parametri, per esempio la concentrazione di emoglobina come diciamo per spiegare l'attività cerebrale, hanno misurato la concentrazione di cortisolo che è l'ormone dello stress. Okay? Se esposti alla vegetazione ci rilassiamo, produciamo meno cortisolo e quindi questo ne consegue anche di un beneficio fisico, si abbassa la pressione, minore rischio di malattie cardiovascolari. È evidente che non è che la panacea di tutti i mali, ma certamente meglio meno stress che più stress. Benefici psicologici. Qui entro un po' in un settore che a me è abbastanza caro, perché io ho fatto la tesi di dottorato di ricerca su questi temi in collaborazione con gli psicologi ambientali. Effettivamente la presenza, la fruizione di aree verdi provocano un beneficio psicologico molto evidente, che si esplica da tanti punti di vista, sia da un punto di vista di rilassatezza, ma anche per questo effetto che ha l'area verde di astrarci rispetto alla routine quotidiana. Noi quando entriamo in un bosco, quando entriamo in un'area verde, stacchiamo il cervello. L'hanno misurato questa cosa, l'abbiamo misurato anche questo. Prima parlava di questionari, no? Io durante il mio dottorato andavo dalle persone e fornivo un questionario. Devo dire che portavo la barba lunga, era d'estate, ero particolarmente scuro, non tutti mi rispondevano. Devo dire che quando andavo con la mia collega, che era sicuramente meno barbuta di me, sicuramente meno, non lo so, un atteggiamento forse un po' più gentile, a lei rispondevano molto di più, a me dicevano io non compro niente. In ogni caso, alla fine di tutta la faccenda, è uscito fuori che effettivamente era significativo il beneficio psicologico anche solo nel passare nella pineta per andare a mare. Penso a molte pinete che ci sono anche sul litorale. Temperatura, l'abbiamo detto, è evidentissimo quanto possa essere
forte l'effetto di riduzione della temperatura. Gli alberi di grandi dimensioni portano a un abbattimento della temperatura, questo è uno studio fatto durante un'ondata di calore a Pisa, ok? Nel 2022 se non sbaglio, guardate le temperature che si hanno sull'asfalto. Adesso questo non punta, comunque sul rosso ci sono tra i 46 e i 50 gradi sull'asfalto, sul verde siamo su 30 gradi, quindi siamo nell'ordine di grandezza di decine di gradi ridotte dalla sola presenza di un pino domestico in questo caso, che tra l'altro non è la pianta migliore da mettere lungo le strade, lo sanno gli amministratori, ma questo è un altro discorso. Biodiversità. Si parla tanto di biodiversità o diversità in generale e si aiutano anche i boschi urbani al mantenimento della biodiversità. Ci sono alcuni ambienti che effettivamente hanno un'elevata diversità di piante, per esempio. Pensiamo a tutti quei prati che talvolta vengono anche lasciati in alcune aree non sfalciati proprio per favorire questa cosa, perché ovviamente maggiore infiorescenza, ci sono tutti gli animali che vengono attratti, insetti, eccetera. Quindi sicuramente in questo senso. In realtà hanno visto che anche molti uccelli si sono adattati, è un habitat sempre abbastanza diffuso, c'è da mangiare, quindi in realtà anche gli uccelli si stanno adattando al contesto urbano, ma hanno bisogno comunque di aree verdi. Sulle ascisse vedete la superficie delle aree verdi, sulle ordinate la ricchezza di specie ornitiche di uccelli, quindi tanto maggiore sarà la superficie verde in città, tanto maggiore sarà la ricchezza di specie ornitiche. Questi grafici, che tutti spallinati, dicono la stessa cosa ed è particolarmente vero anche con la percentuale di alberi, cioè il numero di alberi effettivamente è stato visto essere una variabile correlata molto positivamente con la ricchezza di specie ornitiche. Eccolo qua, proporzionale all'abbondanza di spazi verdi. Tutto bene? Sì, tutto bene, ma gli alberi comunque rappresentano un fattore di rischio, perché l'albero può cadere, no? E questo è una cosa innegabile e ci dobbiamo fare i conti. Diventa un rischio tanto maggiore quanto maggiori sono i fenomeni, quanto più forti sono i fenomeni estremi, e questo si sta vedendo con maggiore frequenza negli ultimi anni. Questa è una tabella pubblicata nel 2023 e sono il numero di segnalazioni di tempeste gravi, tornado, trombe d'aria, venti forti superiori ai 100 km/h in Europa. È evidente, cioè non c'è come si fa a dire che non ci sono questi trend positivi fino al 2015, quindi neanche le ultime. Questo che cosa comporta? Comporta che è possibile che la presenza degli alberi possa diventare un rischio per le persone. Che facciamo? Gestiamo il rischio. Il rischio è una combinazione di pericolosità, probabilità di impatto con un bersaglio sensibile. Quindi in qualche modo si agisce su questo rapporto, o riducendo la pericolosità degli alberi o riducendo la probabilità che questo vada a impattare con un bersaglio. In ogni caso è chiaro che se succede una cosa come quella che è successa nel 2018, perché qui c'è stato Vaia, questa foto è stata scattata a Terracina sul litorale laziale, e lo stesso giorno di Vaia era una coda della stessa perturbazione, ha sdraiato tutti i pini del paese. Adesso non ci sono state vittime, ma i proprietari delle auto non erano contenti. E ovviamente questo è maggiore col cambiamento climatico, certamente, si ha un maggiore stress sulle piante, quindi le piante vanno in senescenza prima, cioè è chiaro che sempre più stressate invecchiano prima, diventano pericolose prima.
così come ovviamente il fatto che ci siano questi venti forti sempre più frequenti aumentano appunto la probabilità di cedimento di queste piante. Allo stesso modo, questa è una cosa un po' meno conosciuta, stress da caldo alle piante le fa produrre una serie di sostanze chimiche, vengono chiamati VOC, che sono Volatile Organic Compounds, sono delle sostanze organiche volatili. Nella sostanza, le sostanze, questo è un po' un gioco di parole, me lo devo ricordare, sono una strategia, un adattamento di resistenza, perché quando la pianta è stressata produce questi, questi composti organici che servono alla pianta come se fosse una specie di anticorpo, tra virgolette. Li producono quando, per esempio, hanno in stress che arriva un insetto, ma li producono anche quando c'è uno stress da caldo. Che cosa fanno questi VOC? Vanno a legarsi all'ossigeno atmosferico producendo ozono, che mentre nella stratosfera, il famoso buco dell'ozono, chi se lo ricorda, io me lo ricordo benissimo, ero piccoletto ma me lo ricordo benissimo, c'era questo buco nell'ozono per cui entravano i raggi ultravioletti fino a terra con maggiore forza, quindi lì era molto utile, ma è tossico nella parte di atmosfera che noi respiriamo, quindi in realtà non ci fa bene che ci sia l'ozono a altezza uomo o altezza pianta. Ecco, questo per esempio è la produzione di VOC durante un'ondata di calore. Quindi che cosa facciamo? È tutto un bilancio, no? Cioè ci troviamo a dover in qualche modo gestire tutto quello che è aspetto positivo con questa coda di aspetti negativi che sono innegabili e vanno gestiti. Quindi ci troviamo a cercare di ridurre quanto possibile questi trade-off, li chiamano in inglese, questo effetto, diciamo, negativo. Che cosa facciamo per fare questo? La prima cosa è misurare, monitorare, se ne è parlato prima, no? Il fatto che riusciamo ad avere tante informazioni in contesto urbano ci consente di prendere delle decisioni sempre più chirurgiche. Non vado più a intervenire, potrebbero stare male, taglio tutto, e posso andare a intervenire con una maggiore precisione. Si parla di selvicoltura di precisione, arboricoltura di precisione, così come si parlava e si parla ancora di agricoltura di precisione. No, io vado a intervenire in modo chirurgico. Per fare questo ho bisogno di informazioni, monitoraggio. Uno dei modi è quello di stimare tutti questi benefici, ok? Ci sono una serie di modelli che fanno questo è uno dei più famosi, non è l'unico, si chiama i3, è sviluppato da metà degli anni 90 dall'USDA, che è il Dipartimento per le Foreste americano. Io ho conosciuto lo sviluppatore di questo modello, hanno creato una versione anche per l'Europa e quindi si può applicare questo modello su base pianta, cioè per ogni pianta si va a vedere quanto ho di beneficio, quanto ho potenzialmente di servizio, soprattutto per esempio quei VOC di cui dicevamo prima, e trasferisce tutto in termini economici. Poi su questo io sinceramente sono abbastanza scettico, ma in ogni caso già il fatto che ti dia delle quantità di beneficio o di potenziale di servizio già aiuta molto. Però servono dati per poter applicare questi modelli. Da dove li prendiamo questi dati? Tradizionalmente c'è l'inventario del verde urbano, no? I comuni superiori a un certo numero di abitanti sono obbligati ad averlo, appunto, 15.000. Se siamo al di sotto è volontario, tuttavia è sempre consigliato, è uno strumento consigliato. Si parte da un inventario. L'inventario però è una fotografia. La fotografia deve poter essere aggiornata e costa aggiornare, sia fare la fotografia, ma anche aggiornare la fotografia costa. E allora si lavora per cercare di
velocizzare questo processo. Questo è giusto per darvi una panoramica di quello che ha a disposizione l'Università di Udine come flotta. Adesso parlare di flotta e droni in questo momento storico è un disastro, infatti quando vado in giro e parlo di droni mi rendo conto che non è il momento giusto, ma possono essere usati anche per scopi civili, in particolare quelli lì possono, quindi gli ottocotteri, quelli con le elichette, possono montare un sensore, che è questo, che consente di scansionare qualunque cosa abbia intorno. Come vedete nell'animazione è un sensore che invia un impulso di luce, un infrarosso, e misura il tempo di ritorno del segnale che è rimbalzato sull'oggetto. Il fatto che misuri il tempo conoscendo la velocità della luce gli consente di calcolare la distanza, quindi fa una scansione di tutto quello che è visibile da quel punto. Chi ha l'iPhone ce l'ha montato sull'iPhone, quindi non stiamo parlando di una tecnologia super sofisticata o lontana da quella che è la realtà. Che cosa si fa? Si fa scansioni dall'alto sicuramente col drone. Adesso qui c'è il video che parte, si fa vedere, questa è una nuvola di punti, insomma è carino per far capire, perché a volte parlo di nuvola di punti, parlo di scansioni, ma stiamo parlando di una cosa di questo genere. L'esempio è su un'area boscata, per curiosità questa è un'area del Cansiglio, Pian delle Stele, per chi la conosce, è una riserva, per cui abbiamo fatto una scansione con il drone. Che cosa abbiamo? Abbiamo la quota di ogni punto e la quota di ogni punto ci consente di misurare tantissime cose, ci consente di misurare l'altezza del punto da terra, l'altezza degli alberi, ci consente di isolare i singoli alberi rispetto al contesto. Quindi noi facciamo quello che facevano i vecchi forestali andando a misurare ogni singolo albero a manina, anche con una certa difficoltà e tempistiche. Con un volo questa cosa è stata misurata in una giornata di lavoro. Poi c'è il post-processing, ma insomma, guardate il profilo, si misurano, cioè c'è una perfetta scansione di tutte le piante presenti, si vedono i fusti, si vedono le chiome. Che ci facciamo con questo in città? Ovviamente avere una scansione di un singolo albero ci dice tante cose. Intanto in città, certo, volare col drone non è proprio la cosa più semplice possibile. Esiste la possibilità, ovviamente, in determinati casi, con le autorizzazioni, il pilota deve essere riconoscibile, deve aver fatto tutti i corsi. In ogni caso, in città, insomma, se dovesse cascare quel drone fa male sicuramente a qualcuno, per cui spesso si utilizzano, e dai, questo non si vede, si utilizzano dei sistemi da terra, quindi non montati sul drone, ma montati su bicicletta, su macchina, sulle persone. Addirittura c'è un sensore che ha uno zainetto, per cui chi va in giro lo utilizza così, su iPhone, ok? E sensore che ovviamente fa questa scansione. È possibile su aree urbane ovviamente utilizzare l'aereo o l'elicottero, ma essendo più lontano da terra abbiamo una scansione che è un pochino più confusa. Questo è quello che si ha dall'aereo. Se arrivo al drone abbiamo già una maggiore precisione. Che cosa ci facciamo? Ci misuriamo parametri della pianta. Se vedete questa è in sezione a 1,30 m, riusciamo a derivare i diametri, a diverse altezze, stimiamo quindi le cubature, la quantità, la biomassa, il carbonio. Riusciamo a derivare parametri della chioma, che era una delle cose più difficili da fare da terra, perché voi immaginatevi che molti modelli per la stima di servizi ecosistemici utilizzano come parametro
la dimensione della chioma. Ma la dimensione della chioma da terra non è banale da misurare. Come la facciamo? La facciamo con 4, spesso si faceva, con i 4 assi, diciamo, no? Quindi nord, sud, est, ovest, la distanza dal tronco. E questo se l'albero ha una chioma tonda, ellittica, ma quali alberi hanno veramente una chioma così precisa? Guardate questo, sì, un po' tondeggiante, ma se vado a misurare è molto, molto variabile. Con un'informazione di questo tipo riesco con la stessa tipologia di dato a misurare molti parametri, l'altezza, la profondità, il volume occupato, quanto manca rispetto a quella che dovrebbe essere in termini di chioma. In ambito urbano questa cosa la stiamo testando per Udine, dove abbiamo a disposizione dei dati, mobile laser scanner lo chiamano, ma insomma la sostanza è quella, è solo che lo montano su una macchina automobile, che passa per le strade e fa una scansione a 360 gradi. È disponibile gratuitamente, in realtà è un dato che c'è su IRDAT della regione, l'ha commissionato la regione questa scansione, anche se le applicazioni sono state ancora finora abbastanza poche. Produce qualcosa di questo tipo, quindi è una nuvola di punti, questa un po' in bianco e nero, il sensore è un po' vecchiotto. Eccola qui, una scansione di quello che è il verde urbano lungo le strade. In realtà era stata utilizzata questa scansione, era stata commissionata per altri motivi, non per il verde urbano, ma noi ci abbiamo visto la potenzialità di poterla utilizzare appunto per il verde urbano. Vedete come si vedono gli alberi? Cioè è una cosa incredibile. Si vede anche la signora che porta a spasso il cane, ogni tanto abbiamo dovuto vedere queste cose. Ovviamente non sono riconoscibili le persone, non riesce a riconoscere la persona, quindi non ci sono problematiche particolari di privacy con una scansione. E quindi a questo punto, facilissimo, c'ho un ragazzo che ci lavora, un po' mi odia su questo, ma posso isolare la pianta e isolando la pianta posso fare tutte le misure che abbiamo detto prima: diametro, ampiezza della chioma, profondità della chioma, percentuale di vuoto della chioma. Quindi riesco a ottenere questo tipo di dato. Stiamo facendo questa applicazione sul comune di Udine perché oltre ad avere la nuvola di punti, già tra virgolette bella e pronta, abbiamo anche tutta una serie di informazioni derivanti dagli inventari, e qui la fotografia. La fotografia ci serve perché i sistemi di scansione ancora non riescono a riconoscere la specie. Nel momento in cui però io riesco a riconoscere la specie, ho fatto bingo, perché so la specie, so tutti i parametri, posso applicare una valanga di modelli, sia di stima di biomassa, volume, carbonio, benefici, assorbimento degli inquinanti, posso fare tantissime cose. Quindi stiamo applicando ai TRI, ai viali, a un sottoinsieme dei viali del comune di Udine. Lo stiamo facendo con una tesi di laurea di questo ragazzo che ancora mi scrive, quindi non è sparito nel nulla, perché io all'inizio dico guarda, adesso come gli do sto lavoro, chi lo sa. Oltretutto questo ha richiesto anche tutta una serie di adattamento a scrivere codici, un po' da informatico, lavoro un po' da informatico, e mi ha dato grandi soddisfazioni. Si laureerà a marzo, ma già lavora presso uno studio di progettazione di Cervignano, tra l'altro, quindi ha già trovato lavoro. Esatto, con Ivan. Lavora già con Ivan. Noi abbiamo una collaborazione con Ivan. Perfetto. E ci sarà sicuramente questo ragazzo che lavora con lui che sta facendo la tesi con me su questo argomento. L'idea quindi è dalla nuvola di punti, da una scansione totalmente gratuita fatta per altri motivi, arrivare alla stima di questi servizi e disservizi. Non solo, vi faccio quest'ultimo esempio, una decina di minuti prima di
chiudere, stiamo testando, questo ancora non in contesto urbano, ma l'idea mia è quella proprio di applicarla in contesto urbano, dove ci vedo tantissima potenzialità, i sensori, i sistemi IoT. Che cos'è un sistema IoT? Internet of Things, bravissimi, Internet of Things, perché quello che si parla, no? 1.0, 2.0, 3.0, 4.0. Siamo arrivati alla 4.0, che significa mettere in rete, attaccare a internet. Noi, con questi sensori, arriviamo al 4.0, mettiamo gli alberi in rete, ma in rete sia tra loro, sia in rete internet. Quindi che cosa ci consente di fare? Di connetterli e di vederli da remoto. Noi riusciamo a capire cosa sta succedendo all'albero da casa. Come si fa? Questo, vabbè, un po' di... per spiegare un po' questo Internet of Things, c'ha tantissime applicazioni che non sappiamo neanche di avere, ormai è tutto connesso, qualunque cosa, c'è un QR code, qualunque cosa è connessa a Internet. Il sistema dei trasporti, il sistema dell'energia, il sistema di cura, ok, ospedali, ormai il fascicolo sanitario, io ho ancora il fascicolo delle vaccinazioni che mi hanno chiesto 3 anni fa quando sono venuto qui in regione, in Friuli Venezia Giulia, mi hanno chiesto il fascicolo delle vaccinazioni, io mi sono andato a prendere il libricino dove scrivevano a mano, no, il vaccino per tosse, il vaccino eccetera, adesso è tutto online, è tutto connesso in rete. Però non ci sono le piante, qui manca qualcosa, no? È tutto il sistema del costruito. Che cosa si sta facendo? Si sta facendo la stessa cosa per le piante. Si potrebbe parlare di accanimento, forse, nei confronti delle piante. Dici, ma pure il sensore mi ci devi mettere sulla pianta. Ma perché? Ma non lo potevi far sta bene così e lo lasciavi in pace e non me lo connettevi a internet, che poi mi va su Facebook pure l'albero? Tanto ormai ci fanno i cani, i gatti su Facebook, hanno milioni di follower su Instagram, non lo so, comunque pure le iguana, non lo so, ma pure l'albero. In realtà questi sensori ci dicono tantissime cose, quindi questo piccolo sacrificio per l'albero di portarsi questo zainetto di sensore ci dice tantissimo. Sono alberi che sono equipaggiati con una scatoletta. Adesso in realtà queste scatolette sono molto meno appariscenti, sono piccolissime, si sta sempre più riducendo, che consentono agli alberi di trasmettere in tempo reale una serie di informazioni. E queste informazioni che vengono trasmesse in tempo reale sono archiviate in un server che a cui possiamo accedere. Questo LoRa, per curiosità, è un sistema, diciamo, di connessione a largo raggio, per cui poi arrivano a un punto che è connesso a internet con un modem e che quindi invia tutte le informazioni. Considerate che al momento ne abbiamo distribuiti alcuni in giro per la regione, su Monte Acomizza sopra Tarvisio, ne abbiamo qualcuno sopra Pontebba a Passo Pramollo, stiamo monitorando quello che succede in quota in questo momento, ma la mia idea sarebbe di applicare la stessa cosa in contesto urbano. Perché dovrei farlo? Perché questo sensore, adesso è un po' diverso, ha 2 elementi fondamentali. Questo e quello. Allora, la probe ha 3 aghetti che praticamente inserisco piccolini, che inserisco nella prima parte di corteccia e mi misurano in tempo reale quanta linfa passa. E quanta linfa passa significa quanto sta bene l'albero. Altra cosa, il dendrometro, mi devo ricordare di tradurla questa diapositiva, comunque il dendrometro, quell'affaretto lì, scusate, sì, questa è la traspirazione, quindi il flusso di linfa mi dice quanto sta bene, se sta in stress, se sta traspirando troppo, quella lì, la proba, esatto. Come funziona? Non mi dilungo, non l'ho capito neanche io, me l'ha spiegato quello che l'ha studiato. Ma questo è tutto il fenomeno di Snelfs che scalda, quindi poi passa la linfa, quindi poi calcola il tempo e utilizza la costante di Snelfs e calcola tutto, guarda, mi fido ciecamente. L'altra cosa che è molto più da forestale
è quel dendrometro lì che misura in tempo reale l'accrescimento del fusto. Cioè io so giorno per giorno, ora per ora, quanto sta crescendo. Ovviamente cresce talmente lento che misuro i centesimi di millimetro di accrescimento, ma posso cumularlo per giorno. Quindi io so giorno per giorno se è cresciuto o se non è cresciuto quell'albero. Che cosa? Tomografia costante? Allora, la tomografia è un'analisi dei tessuti che dice la densità del legno. Quindi la tomografia è come se fosse una TAC, indaga l'interno e in funzione di quella che è la risposta a ultrasuoni, per esempio, ti dice quanto è denso. Meno denso significa che sta male. Questo dice semplicemente, giorno per giorno, quanto sta crescendo in termini di millimetri, quanto si sta crescendo il fusto. È come se fosse, no, ti mettessero una cintura intorno alla pancia, ti lasciano lì e ti vedono quanto stai crescendo di adipe a furia di mangiare, per esempio, una cosa di questo tipo. Eccolo lì, se voi lo vedete da vicino, non è nient'altro che un pistoncino appoggiato all'albero che man mano che cresce, visto che è fisso il resto, cresce l'albero, si allarga, quindi cresce radialmente, quindi si riduce questo spazio, il pistoncino viene spinto dentro e viene misurata l'accrescimento. Che cosa ci facciamo? Questo è il grafico dell'accrescimento. Che cosa ci facciamo? Ci vediamo quanto, mamma mia, scusate, e ci vediamo quanto cresce nel tempo. Se smette di crescere, qualcosa è successo. Sicuramente qualcosa è successo. Altra cosa, e secondo me la cosa più importante forse dell'applicazione di questi sensori in contesto urbano, hanno un accelerometro. Ti dicono quanto stanno oscillando in funzione del giorno e del momento. Un albero che oscilla più di quello che è il range ottimale è un albero che potenzialmente ha una maggiore pericolosità di un altro. Io potrei montarlo su tutti gli alberi per avere questo? Ovviamente no, sia per il costo, sia perché ovviamente anche cominciare veramente a montare questi affari su tutti gli alberi mi sembra un po' troppo, ma potrebbe essere montato su alberi specifici. Io ho un accelerometro che mi dice in tempo reale quello che sta succedendo. Quindi ho una tempesta di vento, ho un'oscillazione anomala, posso identificarlo come un elemento da attenzionare, si dice? No, forse non si dice. Esatto. Concludendo, perché ci siamo, no? Più o meno un'oretta di prolusione, direbbero gli accademici. Esistono delle tecnologie, applichiamole, e queste tecnologie ci consentono di supportare quello che è il lavoro dell'uomo, non lo sostituiscono. Io non parlo di intelligenza artificiale, non ho mai parlato di intelligenza artificiale perché l'uomo in ogni caso c'è dietro l'interpretazione di questi dati che vengono raccolti sì da macchine, ma c'è sempre l'uomo che interpreta e prende delle decisioni. Il sistema ti può dire è più probabile che, ma c'è sempre un uomo dietro che prende delle decisioni. Monitoraggio real time, tecnologia IoT, sembrano cose strane, ma si va verso il digital twin, il gemello digitale, che ci consentirà in futuro, e questo è il futuro, in parte già c'è, sulle costruzioni si fa già un modello digitale, sugli alberi sarà il futuro, perché ci consentirà di modellare quello che potrebbe succedere, di anticipare, di prevedere con qualche giorno, qualche settimana, qualche mese di anticipo quello che accadrà. Sperimentazione che è ancora in atto, ci sono delle ditte che già forniscono inventari, in realtà non è che forniscono inventari, forniscono abbonamenti a pacchetti, che sembra tanto Netflix, ma forniscono abbonamenti a pacchetti in cui loro aggiornano gli inventari utilizzando queste tecniche. Però ovviamente anche loro lì è sempre un po' un black box, una scatola nera, vi danno il pacchetto, vi fidate. Non hanno pubblicato moltissimi lavori, quindi questo ovviamente è evidente, è una ditta che vende un prodotto, non ha nessun interesse a divulgare come lo fa, ma c'è ancora sperimentazione perché il livello di incertezza in alcuni di questi parametri è ancora abbastanza alto.
Tecnologie che ovviamente supporteranno sempre di più la progettazione. Ci sarà un'informatizzazione già se ne parla operativamente, c'è un'informatizzazione di queste informazioni e oltretutto tutte queste tecnologie possono essere molto rilevanti anche per la comunicazione. Immaginatevi, monto il sensore, lo metto su internet, do alle persone la possibilità di vedere quanto è cresciuto quell'anno, perché magari è un albero importante, un albero a cui ci si può essere anche affezionati, voglio vedere come sta. È anche un modo per comunicare le attività che si fanno appunto sul territorio. Io vi ringrazio per l'attenzione.